Mi chiamo Daniel Lugo e voglio rendere il mondo un posto migliore. Voi lavorate sodo e la vita che cosa vi offre? Un panino alla vergogna con contorno di merda! Non siate dei perdenti, siate dei vincenti! Avevo una moglie, due bellissime figlie, grazie a Dio l'ho lasciata. Ora vivo con sette zuccherini e posso scegliere tra loro. Oh mio Dio, questo qui mi capisce. Non credi che ci meritiamo di meglio? Io lo credo. Signor Dorval, ora fa uso di steroidi? Credo mi abbiano fatto male. Certo ha avuto palle a venire qui. Più che palle, noccioline. Noccioline ricoperte di cioccolato almeno. Oddio, scusi. Siamo oppressi da gente che ha barato per ottenere ciò che ha. Possiamo cambiare tutto. Non vuoi rapire un tizio e prenderti le sue cose? Sì, certo, è un criminale. Cerchiamo attrezzature per stordire, mettere fuori combattimento e immobilizzare il prossimo. Colpisci mi! Colpisci! Ah, qui là in arrivo. L'avete preso? Dove è andato? Eccolo! Hai puntato la BMW sbagliata! Credevamo fosse la sua! È identica a quell'altra! Quei tizi si sono impossessati di tutto quello che avevi. Grazie, amico. È tutto legale e vincolante. E se la spassano. Ti manderò in estasi. In stile ninja. Cosa diavolo volete? Afferra quel bambolotto, pigmeo! Se non la smetti, piccoletto, ti do una testata e ti metto K.O. Hai combinato un guai? Forse sì. Mi hanno beccato l'alluce. C'è l'osso che spunta! Ehi, piccolo. Hai fame? Che diavolo ci fai lì a terra? Fa male. Deve fare male. Si chiama soffri e cresci, non fare la femminuccia. Non fissarmi così, ragazzo. Ho visto tua madre fare avanti e indietro sulla strada. Sarò il tuo patrigno fra una settimana. Grazie a tutti.